Iscriviti al canale e non dimenticare di cliccare sulla campanella per ricevere una notifica ogni volta che viene pubblicato un nuovo video. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Maria, ai piedi di quel trono di immensa luce, su cui risplendi coronata di gloria, ecco che umilmente prostrati ti supplichiamo di volgere su di noi uno sguardo pietoso e di accendere nel nostro cuore una scintilla del tuo amore, per cominciare bene questa novena che intendiamo fare in tuo onore, affinché riesca a te cara e per noi vantaggiosa. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. O Madre di Grazia, quale straordinaria finezza d'amore manifestò il nostro Dio quando ti chiese di scendere dal cielo e renderti visibile qui sulla terra, al sol fine di donarci il sacro scapolare con cui segnasti fra tutti, come tuo, l'ordine carmelitano. O Maria, se ognuno di noi riflettesse sulla grandezza di questo dono, con quale maggiore stima porterebbe il tuo santo abito e con quanta devozione lo onorerebbe? Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. O Maria, come potremmo esaltare questo tuo dono così grande con il quale hai voluto contraddistinguerci? Se questo fu un effetto del tuo grande amore, fa, o Vergine, che sia anche un forte stimolo per tutti noi per non essere ingrati ai tuoi doni e al tuo affetto. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Preghiera. Vergine benedetta, piena di grazia, Regina dei Santi, quanto mi è dolce venerarti con questo titolo di Madonna del Monte Carmelo. Esso mi richiama ai tempi profetici di Elia, quando tu fosti raffigurata sul Carmelo, in quella piccola nube che poi, allargandosi, si aprì in una pioggia benefica, simbolo delle grazie santificatrici che ci provengono da te. Sin dai tempi apostolici, tu fosti onorata con questo misterioso titolo. E ora mi rallegra il pensiero di unirmi ai tuoi primi devoti e con essi ti saluto dicendoti: O splendore del Carmelo, o Vergine delle Vergini, ricordati di me miserabile e mostra di essermi madre. Diffondi in me sempre la luce di quella fede che ti fece beata. Infiammami di quell'amore celestiale, onde tu amasti tuo figlio Gesù Cristo,
Molti dolori dell'anima e del corpo mi stringono da ogni parte e io mi rifugio come figlio all'ombra della tua protezione materna. Tu, Madre di Dio, che tanto puoi e tanto vali, ottienimi da Gesù Benedetto i doni celesti dell'umiltà, della castità, della mansuetudine. Concedimi di essere forte nelle tentazioni e nelle amarezze che spesso mi travagliano. Veglia con amore su di me, che sono tuo figlio rivestito del tuo santo scapolare, e risplendi sul mio cammino, perché giunga alla vetta del monte, che è Cristo Gesù, tuo figlio e mio Signore. E quando si compirà, secondo il volere di Dio, la giornata del mio pellegrinaggio terreno, fa che all'anima mia sia donata, per i meriti di Cristo e per la tua intercessione, la gloria del paradiso. Amen. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra, salve. A te ricorriamo, esuli figli di Eva, a te sospiriamo, gementi e piangenti in questa valle di lacrime. Orsù dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci, dopo quest'esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Preghiera alla Madonna del Carmelo, settimo giorno. O Maria, stella del mare, nel nostro pellegrinaggio terreno ti cerchiamo come guida sicura verso il porto della salvezza eterna. Nelle tue mani affidiamo i nostri cuori affinché come madre regina tu possa plasmarli secondo il cuore del tuo amato figlio Gesù. Nel settimo giorno di questa novena chiediamo il dono della pace, quella pace che il mondo non può dare, ma che solo Cristo può conferire. O Maria, Regina della Pace, prega per noi che siamo nel bisogno di tranquillità nei nostri cuori e nelle nostre vite. Donaci la forza per superare le prove e le tribolazioni. Aiutaci a vedere le difficoltà come opportunità per crescere nella fede e rafforzare il nostro legame con te e con tuo figlio. Infondi in noi la luce della sapienza e dell'amore divino per illuminare le nostre vite oscure e guidarci sulla strada della santità. Nutri la nostra fede affinché possiamo resistere alle tentazioni e rimanere fedeli alla volontà di Dio. Maria, Madre del Carmelo, ti preghiamo di intercedere per noi presso il tuo figlio Gesù. Prega per noi affinché possiamo seguire i tuoi passi e rispondere con amore all'amore divino. Guidaci nella via della preghiera, della penitenza e dell'amore per Dio e per i fratelli. Ti preghiamo, o Santa Madre del Cielo, di rivestirci con il tuo santo scapolare come segno della nostra devozione e protezione. O Maria, stella del mare, guida il nostro viaggio terreno fino a quando raggiungeremo la gloria del cielo. Amen.